Maria che bestia è questa? Non l'ho mai vista. Carlos che razza di bestia è quella? Che era lì nel divano? Lord forgive me, I can't take things slowly I'm gonna... Che nelle storie se non l'avete visto quello che ho appena pubblicato Che era l'avete visto che la barra è un po' I love to see me from your point of view I wanna trust me The way that you drive me Ooh, girl